Al Comunale Finistauri di Acquasparta AMC 98 e Montefranco si affrontano nel match valido per la giornata numero 13 del campionato di promozione regionale Girone B. A 270 minuti dal giro di boa del torneo, la squadra di Enzo Montecchiani cerca la svolta tra le mura amiche per agganciare il treno dei playoff. La vittoria interna manca addirittura dal 21 ottobre e proprio un successo casalingo potrebbe dare una sterzata importante alla loro stagione. Dall'altra parte il Montefranco reduce da 4 risultati utili consecutivi, alcuni dei quali di assoluto spessore, invece vuole prolungare il momento positivo e una vittoria oggi gli permetterebbe di raggiungere proprio la compagine di Acquasparta. Arbitro dell'incontro è il signor Mario Nica di Terni, coadiuvato dagli assistenti Menichetti di Orvieto e Giuliarelli di Perugia. La cronaca. Le occasioni non si fanno attendere né da una parte né dall'altra e dopo un paio di avvisaglie al 7° minuto Falocco mette in mezzo per l'inzuccata di Falchi, che però è tutta precisione e poca potenza, con Squadroni che ha così tutto il tempo di bloccare il bel tentativo ospite. L'atteggiamento offensivo delle due squadre non trova sostegno però nella precisione dei rispettivi reparti offensivi, imprecisi dalla tre quarti in su, con i due portieri così che stanno a guardare dovendo intervenire raramente. Ci prova ancora Falchi a 5 minuti dal termine della prima frazione da calcio piazzato. Interessante la posizione come il tentativo a superare la barriera, con la sfera che però sfila di poco alta sopra la traversa. Al 43esimo buona occasione per la MC98 con Sensini che si invola in contropiede a campo aperto, salvo però titubare troppo venendo rimpallato da un difensore avversario in recupero extremis al momento del tentativo di conclusione del numero 9 di casa. Si chiude quindi sullo 0-0 il primo tempo. Con le riprese ed il montaggio di Fabio Lomoro passiamo allora alle immagini dei secondi 45 minuti. Ritmi decisamente più blandi al ritorno dagli spogliatoi per i 22 in campo, tanto che per attendere la prima occasione interessante bisogna aspettare la mezz'ora, quando Terzino, pescato dalle retrovie, si invola verso la porta avversaria, sbagliando però tutto al momento della conclusione e sparando alta sopra la traversa. La MC98 pigia sull'acceleratore e 3 minuti più tardi è il subentrato Loris Trequattrini a costruirsi una bella occasione, ma anche in questo caso la mira non è delle migliori, con i locali che però protestano per una strattonata sospetta al momento della conclusione dell'attaccante di casa. Alla squadra di Montecchiani il pareggio non accontenta, provandoci così con insistenza fino al termine dei 4 minuti di recupero, ma gli errori di impostazione negli ultimi 20 metri e l'imprecisione sotto porta renderanno vani i loro sforzi. Non c'è più tempo al Comunale Finistauri, AMC 98 Montefranco finisce 0-0. Lucio Mauri, tecnico del Montefranco, si prolunga la striscia positiva di risultati utili, la posizione in classifica è molto buona, oggi è un punto guadagnato, 2 punti persi. Ma no, guarda, innanzitutto siamo contenti perché ecco, stiamo dando continuità ai risultati, è importante quello, venire qui e comunque la MC è una squadra che ci precede di 3 punti, quindi credo che uscire da qui comunque imbattuti con non avendo preso gol per la quarta partita consecutiva sono segnali positivi. Enzo Montecchiani, tecnico dell'MC98, arriva a questo pareggio qui al Finistauri contro il Montefranco, continua a mancare la vittoria interna, oggi la sentivamo dagli spalti, si lamentava un po' per i passaggi sbagliati negli ultimi 30 metri di campo. È un punto guadagnato, 2 punti persi e cosa recrimina ai suoi giocatori? Non devo recriminare niente perché ce l'hanno messa tutta. Una partita che volevamo vincere, ci abbiamo provato tutti i modi, ci abbiamo avuto l'occasione di poterla vincere. Abbiamo fatto secondo me un'ottima partita, abbiamo avuto le occasioni di gol, purtroppo il gol non è arrivato e abbiamo fatto bene sia il primo che il secondo tempo. Il secondo tempo poi secondo me abbiamo giocato sempre sulla metà campo del Montefranco, abbiamo avuto 2 o 3 occasioni per passare in vantaggio, non ci siamo riusciti. Però io mi sento di poter dire, non parlo di punti guadagnati o punti persi, mi sento di poter dire che oggi abbiamo fatto una bella partita,